Quasi, no, quasi, quasi, no, vai! Incastrata, vai! Ma no, devi concentrarti! Niente, hai finito? Buona impresa! R, C, la macchina, C, la macchina, radio comandata, ed è bloccata nel fango, bisogno... Chi, la macchina, C, la macchina, radio comandata, ed è bloccata nel fango, bisogno... Chi, la macchina, radio comandata, ed è bloccata nel fango, bisogno...